Quando non esistevano radio e televisione, tra una festa e l'altra, le canzoni napoletane, per chi non poteva permettersi il biglietto di un teatro, venivano trasmesse dai cantastorie. Il nostro cantastorie è Andrea Anonimo. Sotto Sole Napola, atto terzo. I nostri protagonisti Cicci e Caro si sono fidanzati, ma non pubblicamente. Si sono fidanzati in segreto, per cui si continuano a vedere sempre sotto i fresche frasche, il luogo dell'appuntamento segreto. Lui, da una parte, vorrebbe far sapere a tutta Napoli di essere fidanzato con la bellissima figlia del notaio di Napoli. Lei, dal canto suo, anche vorrebbe far sapere a tutte le amiche di essersi finalmente per la prima volta fidanzate, però si trattiene, resiste a questa tentazione. E allora un giorno lui insiste ancora e dice: Cicci, ma allora vogliamo pubblicare questa situazione? E lei dice: sì, la possiamo pubblicare, ma la soluzione è questa, che mi devi corteggiare. Il ragazzo la guarda e dice: Cicci, non te non caricà, stai in mano all'arte. In realtà il ragazzo non ha mai corteggiato, ha sempre sedotto. Va a casa dagli amici a Toledo e si fa consigliare qualche cosa per poter fare questa benedetta corte a questa benedetta ragazza. Gli amici gli danno una serie di consigli ed eccolo pronto. La domenica mattina, verso mezzogiorno, bello vestito, alliccato, sistemato, con un bel fiorellino all'occhiello, un bel mazzolino di fiori in mano, pronto per l'uscita di Cicci dalla chiesa dove ha ascoltato la messa, pronto con questa sua corte, preparato a declamare. Io canto, is declama. Tu quando passi mi fai venire una mossa, o bocca rossa che sfizi te va sa. Tu non lo sai, ma pure cuore mio sospira e fa, ah, sei una bontà. Si mamma te t'ha fatta che abbondanza, sti sutta nella stretta, tu cade e mi fa, sarà l'effetto della tua presenza. Che dolce mi fa sospirare, ah, per sto occhianire impazzisce la tira. O ragioniere non riesce a ragionare, o cantaniere sciacquanna un bicchiere, sospira e fa, ah, sei una bontà. Non vire col barbiere, non sapone, guarda te, mentre cliente a coppa seccia zompa e dice: ma chi è tu quando passa mi fai venire una mossa, o i bocca rossa che sfizi e te va sa. Tu non lo sai, ma pure cuore mio sospira e fa, ah, sei una bontà, sei una bontà, sei una bontà. Grazie. Grazie. L'esito di questa serenata che lui ha fatto alla sua fidanzata purtroppo non è quello che lui sperava, perché la ragazza, come già vi ho detto nelle puntate precedenti, è assai timida. Quando si sente aggredire da tutto questo, tu quando passa la mossa, gli artigiani e così via, la ragazza si amore scorno, si fa rosso con mano poparuolo, butta gli occhi per terra e se ne scappa nei vicoli verso Monte di Dio. Il giorno dopo, quando si rincontrano finalmente sotto le fresche frasche, ve l'ho già detto, dove si incontrano segretamente, lui arriva da lei con un diavolo per capello. Cicci, ma insomma ti pare possibile? Io ti ho già fatta la serenata, pubblico, ho messo in evidenza, ho fatto, ho detto i miei sentimenti, eccetera. La ragazza se ne tiene 3 di diavoli per capello. Dice: caro, ma tu sei impazzita, mi hai messo in bocca tutto l'artigianato di Napoli, ma ti sembra questo il modo di corteggiare una fanciulla? E poi, diciamocelo chiaramente, tu hai messo in evidenza soltanto l'aspetto carnale. Non si è parlato di sentimenti e non si è parlato d'amore. Così non si fa. Il ragazzo capisce di aver fatto una gaffa notevole, però si riprende, perché dovete sapere che chi ama, anche quando si avvilisce, subito dopo immediatamente recupera e dice: sì, Cicci, però io non avevo mica finito di fare la corte. E tu me la stai dando meglio con mano chiocchiera là, che fiore in mano, e tutto che ridevano, e mi ha messo proprio in grosse difficoltà. Il ragazzo la guarda e dice: va bene, allora facciamo una cosa, fammi vedere il seguito della corte che mi avresti fatto. Quando mamma te t'ha fatta, vuoi sapere come facette, pompa sti carne bella, tutta quella che servette, 100 rose incappucciate, tinta martola ammiscata, latte e rose e latte, te facette un coppo fatto.
non c'è bisogno zingara pandivina con c'è. E come t'ha fatta mamma tu lo sai meglio te. E per fa sta bocca bella, e per fa sta bocca bella, non servetta stessa dose, non servetta stessa dose. Vuoi sapere che non c'è mattetta, vuoi sapere che la servetta, mo te dico tutte cose, mo te dico tutte cose. No panare china, fravole giardina, mela, zucchero, cannella, t'impastai sta bocca bella. Non c'è bisogno di zingara, pandivina con c'è. E come t'ha fatta mamma te, o saccia meglio te. Grazie. E per oggi quella che è stata e il resto ve lo racconto alla prossima puntata.